L'epoca solo, non è sì? Vovovovov, lecca proprio, eh? Voi ghiacci, voi ghiacci, sei o tu che ci città? Ciao, cosa mi guardi? Non così, poco! Ciao! Cosa fai? Quindi un tovagliolo va che sguglia, dai! Eh sì! Piccolo, dai fermi! Vieni dai! Vieni dai! Mi sono andato già di ricolo lì! Mi vuole tolre, va direi! Eh, adesso lo tolgo io! Vieni dai! Visto? È bianco tenda! Ah, ghiacci! Ho! Miam! Miam! Grazie. Grazie. No s'impresa la testa, va. Mi s'n'han cargat poste. Grazie. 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 Puglieta e pulieta. No, non, non, ragazzi. Ah, donna. Puglieta e pulieta e pulieta. Puglieta e pulieta. Puglieta e pulieta. Puglieta e pulieta. Li presi tutti? Faccio film. Faccio film, stai zitto. Guarda quello là, quello là. Guarda, guarda, guarda. Guarda che sale sulla sedia. Sulla sedia. Sulla sedia, Iva. Guarda, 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 guarda. C'è la pallina dietro la tenda, guarda. Mi insegna, vedi? Mi insegna a nascondersi. Sì, avrebbero ancora bisogno della pallina. E che quei due, l'hai visti quei due? Mi insegna un po' di luce, no? Mi insegna un po' di luce, no? Mi insegna un po' di luce, no?